Devo ammetterlo, lavorare con Kurt Russell mi ha cambiato profondamente Ebbene nel film non faccio l'albero di Natale Ero sprecato, me l'ha fatto notare Kurt, sa essere convincente il ragazzo Splatio, you are the star, please be the star E così, l'ho fatta Signori, io ero La slitta Dieci ore di trucco prima di ogni ciac Solo scene di azione e senza controfigure, come il buon vecchio Tom Ovviamente buona la prima Questo è il cinema, signori Comunque credo che il film abbia qualcosa da insegnarci Ci pensi, la slitta è una grande metafora della vita Passa una volta sola L'ho confusa? Faccia così allora Venga a trovarmi in piazza Venezia Porti i suoi pargoli Li porti a vedere la slitta che ho interpretato Li faccia salire e gli dica Questa è la slitta di Spellaccio La slitta che ha salvato il Natale Questa è la slitta di Spellaccio La slitta che ha salvato il Natale La slitta di Spellaccio L'ho confusa Questa è la slitta di Spellaccio